Ricci a Cagliari a Susicu tavolini vuoti, sono solamente un paio gli stand aperti, tra i quali c'è anche quello di un ricciaio, o meglio di un commerciante che lo gestisce, ci ricordi il suo nome? Arzola Spielo, Lei quanti anni ha? io 52. Di Cagliari? Cagliari, sì, Come Cagliari. sta andando la situazione? La situazione non lo vede, i tavolini sono ancora vuoti, stiamo aspettando il bel tempo, con la speranza che ci aiuti il bel tempo per tirare avanti, perché se continuiamo così, lei capisco, cioè che qui ci sono tantissime spese, quindi se Quanto no, costa quest'anno una porzione di Ricci? 6 euro la dozzina, Vino escluso però, vino escluso, certo, diamo il pane però insieme ai 12 Ricci. Qua quante persone lavorano oltre a lei? Numericamente in quanti lavorate in questo stand? In questo stand lavoriamo sia 6 o 7 persone qui e 6 o 7 nell'altro. Da, Siamo una quindicina di persone da che quando ci lavoriamo. siete? Dai primi di novembre. Sinora com'è la situazione? Drammatica. Sinora è drammatica. Perché secondo lei si è fatto così? Perché non lo vede che è vuoto, non ci sono ricci. I pescatori non stanno uscendo a pescare perché il tempo non glielo permette, quindi siamo qui ma senza lavorare. Lo vede che non c'è niente. C'è anche la campagna No Ricci. In più c'è la campagna Non Ricci che quella è gestita male perché non è vero che qui c'è via distinzione, comunque il riccio Adesso, c'è, adesso, perché se i pescatori escono, lo prendono, lo portano, vuol dire che c'è. adesso voi quanto potete pescare proprio? Io no, Come queste accesso? domande le devi fare ai pescatori, non a Lei me. non le sa. Io Però no, comunque di questo gli non affari so. stanno andando male. Gli affari stanno andando male. Quanto riguarda la pesca, devi parlare con i pescatori, non con me. La regione ha fissato delle nuove regole, voi però appunto dite gli affari stanno andando male e voi qua resterete fino a quando, ricordiamolo? Sino al 15 aprile hanno dato il permesso, poi non lo so se daranno proroghe o se il 15 smonteremo e andremo via.